Il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con Il Sussidiario. Buongiorno e benvenuti al TG di Radio Libertà in collaborazione con il Sussidiario.tv. È giovedì 21 maggio 2026. Oggi parliamo di Trump e la stretta sull'Iran tra Stretto di Hormuz, petrolio e diplomazia della deterrenza. Salvini al lavoro su accise e autotrasporto, mentre a Firenze un quindicenne tunisino viene arrestato per terrorismo islamista. Meloni e Modi firmano un partenariato strategico Italia-India, con l'obiettivo di 20 miliardi di interscambio. Dagli Stati Uniti, Trump riapre il conto con il castrismo. Incriminato Raúl Castro per l'abbattimento di aerei civili nel 1996. E a Milano, la Lega vuole il candidato sindaco entro l'estate. Restate con noi, il giornale inizia adesso. Trump stringe l'Iran. Hormuz, petrolio, rotte e deterrenza. Negoziare, sì, ma da una posizione di forza. Donald Trump tiene aperta la porta della trattativa con Teheran, mentre lo stretto di Hormuz resta il nervo scoperto della crisi. Petrolio, rotte commerciali, carburanti, sicurezza occidentale. Secondo Fox News, i prezzi del greggio sono scesi di oltre il 6% dopo le parole del presidente americano sui negoziati con l'Iran, definiti nelle fasi finali. Ma il messaggio di Washington è chiarissimo. Se Teheran non accetta un accordo serio, l'opzione militare non sparisce dal tavolo. È la diplomazia della deterrenza, non quella delle conferenze stampa vuote. L'America decide, l'Europa rincorre. Buongiorno e benvenuti al TG di Radio Libertà in collaborazione con il Sussidiario.tv. È giovedì 21 maggio 2026. Oggi parliamo di Trump e la stretta sull'Iran tra Stretto di Hormuz, petrolio e diplomazia della deterrenza. Salvini al lavoro su accise e autotrasporto, mentre a Firenze un quindicenne tunisino viene arrestato per terrorismo islamista. Meloni e Modi firmano un partenariato strategico Italia-India, con l'obiettivo di 20 miliardi di interscambio. Dagli Stati Uniti, Trump riapre il conto con il castrismo. Incriminato Raúl Castro per l'abbattimento di aerei civili nel 1996. E a Milano, la Lega vuole il candidato sindaco entro l'estate. Restate con noi, il giornale inizia adesso. Trump stringe l'Iran. Hormuz, petrolio, rotte e deterrenza. Negoziare, sì, ma da una posizione di forza. Donald Trump tiene aperta la porta della trattativa con Teheran, mentre lo stretto di Hormuz resta il nervo scoperto della crisi. Petrolio, rotte commerciali, carburanti, sicurezza occidentale. Secondo Fox News, i prezzi del greggio sono scesi di oltre il 6% dopo le parole del presidente americano sui negoziati con l'Iran, definiti nelle fasi finali. Ma il messaggio di Washington è chiarissimo. Se Teheran non accetta un accordo serio, l'opzione militare non sparisce dal tavolo. È la diplomazia della deterrenza, non quella delle conferenze stampa vuote. L'America decide, l'Europa rincorre. Salvini difende chi lavora. Accise, autotrasporto e infrastrutture. La crisi di Hormuz arriva nelle tasche degli italiani. Benzina, gasolio, trasporto merci, scaffali, imprese. Per questo Matteo Salvini spinge sulla proroga del taglio delle accise e su un credito d'imposta per gli autotrasportatori. Il governo cerca risorse, mentre i TIR minacciano lo sciopero. Al Festival dell'Economia di Trento, Salvini lega a questo fronte alle infrastrutture. Autobrennero, bypass, collegamenti con il Nord Europa. Sulla A22 il messaggio è netto. Le gare le vincono i migliori. Questa è la Lega del lavoro reale.
Camion, cantieri, imprese, non prediche da salotto. ISIS a Firenze. Quindicenne arrestato per terrorismo. A Firenze, un quindicenne tunisino è stato arrestato con l'accusa di arruolamento con finalità di terrorismo internazionale. Il ragazzo era già stato seguito per la stessa ipotesi di reato e avrebbe ripreso a interagire sui social con account riconducibili al Daesh. Dalle indagini emerge un quadro inquietante. Contatti, istruzioni, disponibilità ad agire. Non si criminalizza una comunità. Si chiama per nome il radicalismo islamista quando la cronaca lo impone. Se un minorenne finisce dentro circuiti jihadisti, il problema riguarda sicurezza, intelligence, integrazione e prevenzione. E riguarda lo Stato, prima che sia troppo tardi. Asse Italia-India. Meloni e Modi. Partenariato strategico. Italia e India alzano il livello del rapporto bilaterale. Meloni e Modi puntano a un partenariato strategico speciale con un obiettivo concreto: portare l'interscambio commerciale fino a 20 miliardi di euro entro il 2029. Non è solo cerimoniale diplomatico. Dentro ci sono difesa, tecnologia, infrastrutture, commercio e Indo-Pacifico. L'India è una potenza democratica e industriale, decisiva per bilanciare la pressione cinese. Per Roma significa opportunità su imprese, energia e logistica. Mentre l'Europa discute di se stessa, l'Italia prova a stare dove si decide il futuro. Raúl Castro incriminato. Trump riapre il conto sui Brothers to the Rescue. Dopo 30 anni, Washington riapre il conto con il castrismo. Il Dipartimento di Giustizia ha annunciato l'incriminazione di Raúl Castro e altri 5 imputati per l'abbattimento nel 1996 di 2 velivoli civili dell'organizzazione Brothers to the Rescue. In quell'attacco morirono 4 cittadini americani. L'America di Trump manda un segnale netto. I crimini del comunismo cubano non vengono sepolti sotto la polvere della diplomazia. Per decenni il regime dell'Havana ha goduto dell'indulgenza romantica di troppi ambienti occidentali. Ora il potere castrista viene riportato davanti alle sue vittime. La Lega sfida Milano. Salvini cerca il candidato sindaco per il 2027. Milano non è condannata alla sinistra. Salvini vuole scegliere entro l'estate il candidato sindaco per le comunali del 2027. Civico o politico è secondario. Il punto è preparare la sfida a Palazzo Marino dopo 15 anni di amministrazioni progressiste. Qui si incrociano sicurezza, casa, degrado, carovita e classe media espulsa dai prezzi. La sinistra ha raccontato Milano come vetrina internazionale. Molti cittadini vivono però una città più difficile e meno accessibile. Il centrodestra può tornare competitivo se smette di inseguire e comincia a dettare agenda. Radio Libertà, in collaborazione con il sussidiario.tv, presenta gli approfondimenti di oggi. Modena, lo schema del terrore. Follia e radicalismo possono coesistere. Dopo Firenze, Modena. Il caso El Khudri rimette sul tavolo una domanda che troppi vorrebbero evitare. Quando un uomo lancia un'auto sulla folla, ferisce innocenti, poi usa un coltello, basta dire disagio. Stefano Piazza, sul sussidiario.net, pone il punto politico e culturale. Le modalità contano. Auto contro la folla, coltello, vittime casuali. Sono schemi già visti in Europa. Non sono prove automatiche di terrorismo, ma impongono verifiche serie. Follia e radicalismo possono stare insieme, dice Piazza, e aggiunge: non nominare una cosa non la fa sparire. Non si criminalizza una comunità, ma non si assolve un'ideologia quando la cronaca la chiama in causa. L'integrazione vera si vede nel rispetto delle regole e nell'assenza di odio verso il paese che ti ha accolto. L'Europa segue, Trump guida. Bruxelles cerca mediatori, Washington detta l'agenda. L'Europa ha fatto la morale a Trump per anni. Poi sono arrivati i dazi, la guerra, l'energia, l'Iran, la Cina, Putin. E Bruxelles ha scoperto che la realtà non obbedisce ai comunicati stampa. Nicola Berti, su sussidiario.net, legge così le voci su Merkel o Draghi come possibili mediatori. È il segnale che l'Uriae prova a rientrare al tavolo perché non ha più forza per guidarlo.
Trump impone il ritmo, l'Europa rincorre. Sul dossier russo, Berti ricorda il ritorno del realismo. Con Mosca bisognerà parlare, perché le guerre finiscono con trattative, non con gli slogan. La suggestione Draghi riapre il riflesso tecnocratico, ma oggi c'è un governo politico con relazioni europee reali. Non serve tornare ai salvatori nominati dall'alto. E con questo, anche per oggi è tutto. L'appuntamento con il TG di Radio Libertà, in collaborazione con il sussidiario.tv, è per domani. Un saluto a tutti e a presto. Avete ascoltato il notiziario di Radio Libertà, realizzato in collaborazione con